Siamo iniziando a pestare l'uva. Ci sono due contadinelle, mentre le altre contadine continuano la vita, monta dentro, vai, tira su la cotua, tira su, monta dentro anche quest'altra, lavi lì, tira su la cotua. Dai, bravissime, un applauso a queste due ragazze giovani che si prestano per questo bellissimo momento della tradizione contadina. Basta, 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 basta forte! E viva un altro applauso a queste brave ragazze, intanto noi altri dobbiamo vendemare, aiuto quanta una come se che faremo a finire stasera qua, fino a quale ne occorre del personale che ne aiuta a vendemare, se ho qua il personale, dai a che ora se che ti attacchi subito? Dai perché dopo marca il cartellino che ti attacchiamo, fiamo il quattro ecco, non se ne parla più, forza con i piedi, guarda quanto mosto che viene fuori, guarda, guarda, piena di mosto, dolce, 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 e invece va a vendemare, guardate cantare finché vendemare, che mi mangia tu se la uva, cantè, cantè, vai qua. E viva la vendemia! Viva la vendemia! A far l'amore nel suo altro E a porta un litro di kelbo E a porta un litro di kelbo e viva della gente di Pegolote un applauso, fatevelo voi e viva il comune che ha organizzato questa festa e il suore che se qualche baglia i suoi ecco che merda? dai dai che fia? che fia? che fia? che fia? che fia? che fia? mi piace? hai visto? C'è chi dice l'amor non è bello, c'è chi dice l'amor non è bello, c'è chi dice l'amor non è bello, cerco quello l'amor non sa farà. C'è chi dice l'amor non è bello, cerco quello l'amor non sa farà. Grazie. Grazie.